Gentili telespettatori, buona giornata. Vediamo un sondaggio SVG del 9 giugno del 2021 sulle intenzioni di voto politiche nazionali. Primo partito la Lega che perde lo 0,3% e scende al 21,4%. Secondo partito Fratelli d'Italia che guadagna lo 0,1% e sale al 20,1%. Il Partito Democratico cresce dello 0,2% ed è al 19,2%. Il Movimento 5 Stelle guadagna lo 0,1% ed è al 15,9%. Forza Italia guadagna lo 0,6% ed è al 6,9%. Azione perde lo 0,2% ed è al 3,4%. Sinistra Italiana perde lo 0,4% ed è al 2,6%. Italia Viva costante al 2,1%. MDP Articolo 1 perde lo 0,1% ed è al 2,1%. Più Europa perde lo 0,2% ed è all'1,8%. I Verdi guadagnano lo 0,1% ed è al 1,8%. Coraggio Italia 1%, altre liste tutte messe insieme 1,7% e scendono dello 0,9%. Chi non si esprime è il 40% in calo del 3%. Io vi ringrazio e vi auguro buon proseguimento di giornata.